questa è scossa è la costruzione hai mamma che tutta stiglia la papà già abbia mai stato un po' di ore questa monastia sfuntana della rohia la buona la buona la buona la buona la buona la buona il cuplomagiale è il cuplomagiale Ah? Eh! Salate! Lama di salate! Ca mingea ta di lache! Si fii attenta, che inca construcciile aia sono flore! ... Ma apportiamo che ci vuole! Ciresa? Nucce? Mera? ... ... ... ... ... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.